PEGI 18 Se sono fortunato, non mi ha ancora notato Voglio avvertirlo Voglio dirgli di scappare, nascondersi, di non farsi vedere Così non dovrò ucciderlo È questo che voglio dirgli Ciò che mi esce dalla bocca è... Ho una splendente bici di carne! Beh... Più o meno... Sono così Sono pronto per una pizzica spina Sì, ottimo Ehi, ricordi quando eravamo sani di mente Lei sente il sapore dell'odio sanguinario Direi di no Non riesce a sentirmi, vero? La vocina nella tua testa Che cerca di ricordarti quando passavano ore, anche giorni Senza urlare al mondo il nostro desiderio di cavalcare biciclette di carne Non ricordo nemmeno Oddio Impugna una SMG Maliwan È una cacciatrice della cripta Una sirena Potrebbe uccidermi con il pensiero Che diavolo? È uno psycho, quello È la donna più bella Che abbia mai visto Dille che è meravigliosa come mille tramonti Dille che ti serve aiuto Chiedile di salvarti e prendersi cura di te E qualunque cosa tu faccia Non urlare cacca a squarciagola Sono il conducente del treno di cacca È finita, idiota Morirai qui e ora E le tue ultime parole saranno state Terreno di cacca Terreno di cacca Perfetto Ora arrivano anche i ratti Girati sirena Dannazione Girati o sei morto Dille di girarsi Subito Strappa la carne No, ascoltami Sale sulla ferita Sì, ottimo Saleremo tutte le ferite dopo Ma adesso se non mi dai ascolto Lei morirà E sarà tutta colpa tua Girati Girati, bella signorina Ecco cosa Metterò il mio dolore Nella tua anima Dille grazie Dille che grazie Grazie a lei Forse un giorno Riusciremo a comportarci Di nuovo Come una persona normale Ho incipriato il galletto Per il massacro Della cassa toracica Beh Più o meno Perfetto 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 Grazie a tutti.